Musica Ci sono trovato già tante altre volte per lavoro, comunque sono molto contento, mi piace venire qua, è un posto dove mi piace stare, se smaltisco il fuso orario. Musica I knew Paolo long before I ever met him, because I'd gone right from, you know, early films of his, right through to Great Beauty, where, like, the year before he won the Academy Awards, Best Foreign Movie. So I knew exactly who he was when my agent rang and said, he's got a script for you. But I was stunned, because I didn't think he would know who I was. But I only do films if I really, really think they're going to be great, and I thought this one would be great, and I am very proud of it. When things go wrong, and you're on my daily meal, oh, I know, I know my saviour's love is real, oh, you've got the love. Musica Credo che gli ultimi anni abbiano dimostrato la capacità di creare la possibilità per il pubblico di moltissimi paesi del mondo di non considerare il cinema italiano come un evento solo se si è invitati ad una rassegna o si va ad un festival. Stiamo cercando in tutti questi paesi, là dove le risorse lo consentono, di dare continuità alla presenza del cinema italiano nelle sale. Musica Questo è un film che ci muove tantissime cose e ci fa muovere, quindi meglio di così. Musica È un film veramente speciale che nasce in un modo così forte, sarebbe veramente un sogno che si realizza saperlo agli Oscar. Musica Musica Faccio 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 Mi sembra che qui il pubblico risponda molto bene al mio film, ride molto quando ci sono le parti comiche con torturro, si commuove quando si deve commuovere, mi sembra sia molto interno al film. I wanted to be in the movie because I thought what the movie was about was something that was just very human. It's wonderful to welcome you all tonight to our closing night of Cinema Italian Style 2015 and what a way to close with the latest film by the master Nanni Moretti. She was just sleeping somewhere, now she's come back to hold my hand and we go walking and the years have all melted away.